No, no, lì, è qua, con la mia Vai, vai, metti giù La preparazione di Bennati Matteo Non c'è che fare il meccanico Aspetta, metti tutto il peso Alza, alza Alza Siamo Dove vado senza garmi? Sì, è l'ambigatore Ma sì, ma com'è? Non hai visto qualcuno? No, mi torna il sole Era l'otto, alle otto là Alle otto là Sì, è giù, non l'altro Sì Bello il moto Tu guardi, zappa i ziri Dai che vengono il motorino No, non c'è, questo è l'auto No, non c'è No Tu guardate, hai visto? Siamo Ah, Netany Ma che non parli del moto con il piede lì? Ma in sella la bersagliera Ma facci vedere quanto pesa ADS 7 kg e 200 grammi No, no, dai Forse che qualcosina hai meno, vai L'è pronta, l'è pronta Si, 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 si Si, si, si Si, si Si, si Si, si Ciao